Mi fa visita all'improvviso, come una comale impadente, mi fa visita all'improvviso, come un uomo per il castillo, per chissà quale moris, il suo nome è il tormento, ed è un'ombra decrepita, che coso ne ero sfrontato, scuce per far dalla luce armoniosa dei miei suoni, aprendosi un barco per potermi incidere sinfonie scricchiolanti e traboccanti di disprezzo, che ti ranneggiano le mie note allegre, fino a zittirle. Stridore di denti, musica ribaltata, musica stuprata, graffi di artigli dalla comare viziosa, noiosa, nemica, mia affezionata. Note gioiose che mi aggorizzano dentro, per poi fracassarsi sulle mie ossa, schiaffeggiate del grottesco complesso delle sinfonie assurde della comare. Poesia dove sei, poesia dove sei, devo aspettare, ancora poco, né niente, o quasi nel tempo. Va via, tormento, accecato, da sguardi di bimba, stridonato da un abbraccio d'amore, umiliato nella sua cupidigia dalla dolcezza delle mie nuove note. Stordito da polperi di millefiori, me l'ho messo di nuovo alla porta, non per sempre, ma ancora per questa volta. Grazie. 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 Grazie.